Ritorna la Finlanda, Finlandrina bella, entro la bacinella, le mante bruggerà, e mentre i tasti gira, e ti tetti riestroso, pensa al ganto amoroso, che ieri ti gavava la bolla. Quattordici anni che mi aveva dal posto, un altro vicino di qua, perché mi sono nascuta di là, della carroceria, e sono venuto a morire per cá. Ha fatto lunga eh! Nell'ombra dell'acqua che bagna, là dentro infilandale tanto la fa, in fondo il parone se c'è la mia famiglia, va male, proviamo ma non stiamo a andare. Ritorna la Finlandia l'ingropenes e le maestre, le mestres, quelle che restavano nella caldiera con le mani sempre nell'acqua volente a far consumare tutti i bossoli della seda. Ridi di fuor, vivi d'amor, che il mondo tutti lo sa che per vivere qualcosa si fa. Ridi di fuor.